Con il cappuccio sta entrando anche il Dormigliano. Buoni, buoni, buoni. Ce l'abbiamo fatta. Buoni, buoni, cappuccio! Parti! Nelle prime fasi non c'è un'andatura particolarmente sollecita. Partono bene Hollow Bastion, largo Filona, bene al via anche Indian Draw. Poi in seconda linea ci sono Pier de Lune insieme a Dottor Cini, molto larga Brandos Mami, più dietro invece Laura Green, Cartoon sempre all'estremo retroguardia, di dietro ci sono anche Blue Feeling e lo stesso Arienti. Hollow Bastion al largo in giubba bianca e azzurra, all'interno Indian Draw con i paraocchi, in corsia larga rispetto a questi in giubba turchese, galoppo invece Filona. Per vie interne viaggia Laura Green in viola verde, Pier de Lune che è già accompagnato a braccia, si avvicina a Dottor Cini in giubba bianca verde e il Dormigliano Arienti, molto larghe avanzano Brandos Mami in giubba lilla, ancora più all'esterno Khartoum e Blue Feeling che scivola in coda. Hollow Bastion che è sopravanzato da almeno due avversari, Indian Draw che inizia ad allungare quando ormai siamo visti del primo traguardo, al suo inseguimento Filona, all'interno di tutti Arienti, si muove bene anche Dottor Cini, Khartoum e Brandos Mami per vie larghe. L'attacco di Arienti di Dottor Cini che vanno su Indian Draw, Filona, Brandos Mami e Khartoum al largo di tutti. Prova anche Blue Fin dalla retrovie con Dottor Cini che ha passato in gran tromba e allunga sul resto del gruppo. Dottor Cini al comando davanti ad Arienti per vie interne nell'ultimo tratto. Dottor Cini in forma smagliante. Vince anche questa. Al secondo Arienti per il terzo Khartoum che tiene botta su Brandos Mami. Un quick double per Claudio Colombi che colpisce anche in sella Dottor Cini che continua la sua forma super per la scuderia bianco-verde ai colori, il signor Ficara al training.